Van Loan. Van Loan, uomo destinato ad un lavoro più forte, che le sue spalle o la sua intelligenza non volevano sopportare. Sembrò quasi baciato da una buona sorte quando dovette andare. Sembra però che non sia mai entrato nella storia, ma sono cose che si sanno sempre dopo. D'altra parte nessuno ha mai chiesto di scegliere, neanche all'aquila al topo. Poi un certo giorno timbra tutto un avvenire, od una guerra spacca come una sassata, ma ho visto a volte che anche un topo sa ruggire ed anche un'aquila precipitata. Quanti anni dobbiamo vivere con uno per capire cosa pensa, cosa voglia o chi è? Turisti del vuoto, esploratori di nessuno, che non sia io o me. Van Loan viveva e lo credevo morto, o peggio, inutile solo per la distanza. Fra i suoi miti diversi la mia giovinezza e superbia, la mia ignoranza, che ne sapevo di quanto avesse navigato con il coraggio di un caboto fra le schiume di ogni suo giorno, e che uno squalo è diventato giorno per giorno pesce di fiume. Van Loan, Van Loan, che cosa porti dentro quando tace la mente, la stagione si dà pace, o insegui un'ombra o quella stessa pace là in te. Vorrei sapere che cosa vedi quando guardi attorno, lontani panorami o questo giorno. È già abbastanza, è come un nuovo dono per te. Van Loan, ma cosa pensi in questo settembrino del ghiacciare alto che macchia l'Appennino? Ora che hai tanto tempo per pensare, ma chi vecchio vai, non temere che avrà una sua ragione, ognuno è una giustificazione, anche se quale non sapremo mai, mai. Ora Van Loan si sta preparando piano il suo ultimo viaggio, i bagagli già pronti da tempo, come un uomo prudente. Il bagaglio è quello consueto di un semplice messaggio, cioè poco o niente, e andrà davvero in un suo luogo, una sua storia, con tutti i libri che la vita gli ha proibito, con vecchi amici di cui ha perso la memoria, con l'infinito, dove anche su quei monti nostri è sempre stata, ma
Se uno vuole quell'inverno senza affanni che scricchiolava in gelo sotto le chiodate, scarpe di un tempo dei suoi 18 anni, dei suoi 18 anni. Alla chitarra Gian Antonio Rossi, al sax sempre Paolo Milani.